un palcoscenico che ha fatto la storia, un momento che è storia. Per la prima volta dopo oltre 60 anni il Milan torna a giocare una gara ufficiale all'Arena Civica di Milano, lo stadio più antico d'Italia. Un caro saluto e buon divertimento da parte di Francesco Specchia. Merlo, traversone con il destro, leggermente arretrato, Polli si gira, palla alta. Parte Mascarello, pallone sul secondo palo, Staškova! Da pochi passi, Andrea Staškova, posizione regolare, occasionissima per il Milan. Cambiaghi entra in area di rigore, carica il destro e ancora una volta Giuliani a distendersi, a parare. La conclusione è di Cambiaghi. Staškova, poi sopraggiunge Loran che ruba palla. Loran! Solo profumo di gol. Durante chiude, grande sverniciata, azione solitaria di Loran. Staškova, l'apertura di Loran che adesso deve puntare e lo sa. Si accentra Loran, il mancino, la parata, il pallone che resta lì. E l'Inter si salva con un intervento fortunato, ma Loran ha chiuso a mille il primo tempo e riparte ancora con il piede sull'acceleratore. Polli con grande calma, Cesar, il palo interno da parte dell'Inter con Cesar da fuori area. Ancora Loran, si ferma però dopo il controllo errato. Merlo prova a prenderla, Grimshaw, Karshuni, la traversa dell'Inter, ancora un altro brivido, l'azione continua con Giuliani in due tempi. L'ha toccata Giuliani, tocca la palla, la manda sulla traversa. È un altro intervento grandioso. Vediamo, il pallone in aria, arriva il vantaggio dell'Inter. Sull'assist di Tomter è arrivato il colpo di testa di Cambiaghi. Al 72esimo minuto l'Inter passa con Cambiaghi. Mascarello, adesso abbiamo campo e tempo per giocare e pensare alla palla migliore da dare, lo fa Mascarello per Aslani, Cosse, Cosse, giocata ancora di Cosse, pallone sul secondo palo, salva tutto Alborghetti, che giocata illuminante, sembrava una ballerina danzante con tutto il suo stile ed eleganza sul pallone, Cosse, Aslani. Staškova, Marinelli prova la conclusione, Marinelli dal nulla tira fuori dal cilindro questa giocata, ma è solo profumo di gol. La parata ancora una volta di Giuliani che smanaccia il pallone sul colpo di testa, il balzo felino da parte di Giuliani. Finisce qui, l'Inter vince 1-0, il gol di Cambiaghi. Un caro saluto da parte di Francesco Specchia.